Per diverso tempo ha occupato le cronache come comune del veneziano col maggior numero di richiedenti asilo. L'ex caserma di Conetta era arrivata a ospitarne circa 1500. Oggi, nel pieno dell'emergenza sanitaria, Cona è nuovamente in testa a una classifica. È l'unico comune della città metropolitana di Venezia a non aver registrato casi di positività al Covid-19. Risposte non ce ne sono, probabilmente il fatto anche che siamo un territorio molto esteso con non tantissimi abitanti, quindi forse sono poche persone per chilometro quadrato e queste distanze aiutano a una minor diffusione del virus. Alessandro Agio è stato eletto sindaco nel maggio del 2019, 5 mesi dopo che gli ultimi profughi avevano abbandonato l'hub di Conetta e rispetto al suo predecessore Alberto Panfilio si è dovuto confrontare con un altro genere di emergenza. Abbiamo predisposto un numero da chiamare per chi vuole i farmaci dalla farmacia e vengono trasportati dalla protezione civile. Abbiamo con i negozi di vicinato abbiamo fatto un manifesto in cui chi vuole la spesa a domicilio chiama e i negozianti gliela portano a casa. E poi anche adesso stiamo facendo una distribuzione delle famose mascherine distribuite dalla regione e con la protezione civile le stiamo consegnando a domicilio nella cassetta delle poste, casa per casa. Come stanno vivendo i suoi compaesani, le limitazioni agli spostamenti personali che sono in vigore in queste settimane? No, beh, capiscono tutti che è un momento di emergenza e che è l'unica cosa che può essere fatta contro questo virus.